c'è lana bloccata ci blocca lana non possiamo avanzare avanza avanza spara ciccio spara tu a ore 12 a ore 12 a ore 12 io sono sparando No, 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 no. È bloccata! È bloccata! C'è l'ana ferma! Non possiamo avanzare! È bloccata! Non c'è la patria! Non c'è la patria! Non potete dire il controllo! Non se vedete le persone! Non lo se vedete gli attivi a fare fuoco! Come vuole una persona sparare? Come stai? Big Gene! Qui di Pompei! Passo! È bloccata con l'MG! Ma dove cazzo stanno sparando? Fai un consiglio! Fai luci! Come vai? Via via via! Abbiamo avuto fuoco con armi sportanti lì! Stiamo comunque tentando di andare avanti! L'ana che sta chiedendo però ci stiamo muovendo! Stiamo muovendo! Ci stiamo muovendo! Ci stiamo muovendo! Abbiamo l'MG bloccato davanti! L'MG bloccato! L'MG bloccato! Avanza! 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 È più o meno una coordinata più o meno un quadrato almeno! A fianco! A fianco! A fianco! Fermati qua! Fermati qua! Fermati qua! Copri! Copri con l'MG! Copri con l'MG! Mi siete cazzati! No! Ma... Che fai? Vai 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 vai! Ma la legge da molto! Occhio eh! Occhio ciccio alle 12! Mettete il più accostato possibile! Il più accostato possibile! Dove sparano? Fermo! Fermo! Fermo qua! Fermo! Voi ci muovete anche un po' il carri spazio? Eh? Un figlio niente! Sì! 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 Ma dove? Da dove cazzo stanno sparando questi? Vai piovando! Sì! Nessi amici li dobbiamo supportare! Nostre macchine! Vai piovando! Vai piovando! Aspetta! Ciccio! Ciccio! Vedi dove stanno sparando loro? Spara pure tu! Perché stanno sparando dietro di te! Basta! Basta! Fermati qua! Ciccio! Ciccio! Vedi dove cazzo sparano? Ciccio! Avanti! Andate! Andate avanti! Andate avanti! Viedete avanti! Si è inceppato l'MG! Si è inceppato! Si è inceppato! Spara! Spara! Fiascate! Spara tutto guadillo! Non andate troppa avanti! Petro! Puppei! Puppei guido! Puppei guido! Snipe una strike, passo Occhio alla mia destra, occhio alla mia destra Occhio Spargeci Ma non mi piace, al minimo può avanti Oh, mettiti più accostati verso di qua, mettiti più accostati verso di qua Non è troppo vicino a loro, non hai appicciato Eh, avanti, avanti, porco Avanzare Devi avanzare a questi bastoni Avanza, avanza Avanza Bravo, bravo, zio caro è bastardo Occhio di dove sparano Fai il runo a raro colpo qua Runo a cao Dietro, sono dietro, runo colpo qua Oh, porco Dio che salgo sopra Oh, che cosa fare? I raggi cristalli Proseguire, proseguire, proseguire Proseguire, dai, proseguire Avanzate, avanzate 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 Proseguire, dai Proseguire, proseguire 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 Avanzate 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 Ragazzi, se non vedete non sparate Mantenere Mantenere i settori Mantenere i settori Avanzare Avanzare, avanzare con questo camio Avanzare con questo camio Avanzare con questo camio Sì, sì, perché questi qua non capiscono un cazzo Proviscino ci sparo io ora Fai passare la sergente Sergente deve passare Lei? Sì Mettete il suo sinistro Non sprecare colpi Campanelli Campanelli, non sprecare colpi Fai tiro mirato Tiro mirato Alessandro, urla di avanzare a questi mongoloni che si bloccano E per me sparate Ma non spragate Fate tiro mirato, porco giudo